Una mattina sono entrata nella porta dell'infinito, dove parolieri si sono persi in versi, nella pineta davanti al mare, dove la terra è uno schienale e la sabbia è fine, morbida, accogliente, una poltrona di torbini d'umori. Pini che hanno ispirato parole, flessibili tronchi piegati dal vento, morbidi quasi ad unirsi alla sabbia, di una setosa mano che accarezza libere carezze, da non poter stare in un pugno della mano, mai a spezzarsi, perché lo spirito ispira sentimenti e rende forti. Forse lì, pensieri e parole, o tu chiamale se vuoi, emozioni? No, la canzone del sole. Così sole per tutta la giornata, certamente a me hanno portato a piangere per fare l'amore.